Zanzara Esile, alata creatura In questo mondo siamo sorelle Tu però, pungi la mia pelle Perciò biasimo madre natura Vero è che la tua prole langue Quando non ronzi suggendo sangue Tu però sei molesta Perdonami Ti faccio la festa Non me ne volere, amica Zanzara Rinasceremo nel gioco del Samsara Io sarò insetto E tu sarai Sara